L'innattrato messager d'amore Vado, ma quasi me la schiacci, che stanno là Vado, bacio la bocca che... Plotone, attenti! Risso! Attenti! Parmigiana! Basta, basta! Io, oltre che alla vostra preparazione fisica Devo tener conto anche della vostra preparazione culturale Per cui, esame di cultura generale Rossi! Comandi! Rossi! Parigi! E la capitale? Parigi? Sì! Ma Parigi, Parigi? Parigi, Parigi! Dunque, se ne sapevo 3x4, 12 Francia! Bravo! Fusco! Comandi! Amsterdam! E la capitale? Eh... Venezuela! Venezuela! Amsterdam, Venezuela! Va bene, ah! Sentis! Comandi! Londra è capitale! Sì! Grazie! Dico, Londra è capitale! Ah, Londra! La capitale è... Londra è la capitale del... Del? Eh sì, sto dicendo! Londra è la capitale del... Del... Lin? Allora, Londra è la capitale dell'in... Londra è la capitale dell'in? Londra è la capitale dell'in? Capitale dell'in? Inzalate di riso! Che cazzo d'inzalate di riso! Basta! Capitale dell'in? Oh, no! Oh, buona! Buona serà! Maccio la bocca a che? Non ho mai baciato! Oh, capitale! Bianco ad est! Ah, quanti pa schiacci! Avanti! Ma stiamo! Buon lì! Non vediamo! Chi ha la forza? Allora, capitore! Saldi! Di le stagioni! Andiamo! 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 Basta! Andiamo! La mula! E' lui! E' lui! La mula! E' proprio la mula! Andiamo! Che fisico asciutto che tieni, comandante! Buongustaia! Signorina, io appena l'ho vista, perché il cielo si è illuminato a giorno. Vedo angeli che volano, vedo frecce infocate, vedo stelle che brillano. Sono... sono cinquanta angeli, sono cinquanta frecce, sono cinquanta stelle! Sono cinquanta euro, ci c'ho bello? Beh! Cinquanta euro! Cinquanta euro! No, vabbè... Allora, signorina, per cinquanta euro lei gradisce la mia compagnia? La gradisco! Mamma, buongustaia! Cinquanta euro? La mia compagnia? La tua compagnia. Eh, vabbè! Compagnia! Avanti! Marchiamo! Miss, mia cara Miss, faccia scommessa che tu sai già cos'è! Miss, mia dolce Miss, tu l'hai capito, io non voglio da te! Mi voglio da te! La mula! Mi voglio da te! La mula! Ma andate! La mula! La mula! Ehi! La mula! La mula! La mula!